Bentornati ragazzi, allora oggi assembleremo un nuovo computer, sono 500 euro di hardware più o meno e quindi non è niente di particolarmente veloce, è per un ufficio quindi un uso quotidiano e normale, dovrà essere funzionale e affidabile. C'è un po' tutto, comunque non ci manca nulla, un alimentatore dedicato, un SSD M2 da 500 GB, scheda video, una CPU Intel, un case classico molto spartano e ho scelto questo case perché ha la possibilità di inserire anche un lettore CD, cosa che non tutti i case adesso permettono di fare. Qual è la difficoltà però del lavoro che andremo a fare oggi, oltre ad assemblare il PC? È che il PC dovrà partire con l'hard disk e il vecchio sistema operativo che è dell'ufficio della quale andremo a fare il nuovo PC. Perché? Perché su questo hard disk, su questo sistema operativo girano dei programmi che controllano macchinari, programmi un po' particolari che non è facile reperire e reinstallare da capo nuovi. Quindi dovrò cercare di far partire questo Windows 10 di questo PC vecchio su hardware nuovo. Comunque la base è la stessa, parliamo di un'architettura Intel e andremo a fare un nuovo PC con un'architettura Intel. Iniziamo con l'assemblaggio del nuovo PC e lo smontaggio del vecchio hard disk da questo PC per metterlo in quello nuovo. Una volta fatto partire il sistema operativo, il tutto andrà ricopiato con un programma di clonazione sull'hard disk M2. Speriamo di riuscire a tutto, vediamo se ci riesco, è la prima volta che lo faccio e buona visione. Iniziamo con il togliere il disco dal vecchio PC. E togliamo anche il disco meccanico che c'è qua sotto perché lo reinseriremo come disco di backup dati. Allora, la prima parte l'abbiamo montata. Non monto ancora il disco da 500 GB M2 perché prima dovremmo vedere se il sistema parte con l'SSD del vecchio PC, che è questo qua. Dopodiché, se tutto ciò funziona, inseriamo il disco M2 e cerchiamo di copiare tutto il contenuto di questo in questo. Vediamo se ci riesce. Continuiamo con il montaggio.
Allora, ci siamo quasi. Piccolo riepilogo. Abbiamo messo tutti quanti i cavetti, cavetto audio, cavetto USB, cavetti di gestione LED e pulsanti reset power, attacco dell'alimentazione. Adesso gestiamo un pochino i cavi, li facciamo sparire, li sistemiamo e mettiamo il masterizzatore e basta, proviamo a farlo partire. Allora, fascettona, cavi uniti e a posto qui. Due cavi di alimentazione per il disco e il lettore CD messi. Diciamo che il polpettone dei cavi l'abbiamo infilato tutto qua dietro, dove non c'è passaggio aria e non ostacola il passaggio dell'aria. Detto ciò, due cavetti dati che vanno alla scheda madre. Mettiamo anche l'SSD, scheda video e proviamo ad accenderlo. È venuto il momento della verità. Partirà. Diamo una pulita, tastiera, mouse, monitor, alimentazione e via. Allora, vediamo un po'. Sembra che va. Vediamo un po'. Cavolo, è partito. Ottimo. Ok, allora, l'installazione dei driver completata, l'ho fatta direttamente sul vecchio disco, in modo che adesso che andrò a clonare ci saranno sia i nuovi driver della scheda madre che i nuovi driver della scheda video e qualche altro aggiornamento. Infatti Nvidia Control Panel è stato installato, eccolo qui. Allora, ci siamo. Abbiamo fatto tutti gli aggiornamenti di Windows Update e quindi non c'è più nulla da fare, quindi il sistema è aggiornato. Abbiamo installato anche tutti quanti i driver delle periferiche nuove che ci sono, quindi adesso ha riconosciuto tutto quanto, dalla scheda di rete alla scheda video a tutti i vari chipset nuovi che ci sono all'interno. È pronto per essere clonato sul nuovo hard disk. Ok, a posto. Allora, installazione di Macrium Reflect Free, un software che ci servirà per fare la clonazione dei dischi. È molto semplice, adesso aspettiamo che finisce l'installazione e partiamo. Ok, allora, questo è il programma avviato. Qui abbiamo il nostro disco da copiare, qui abbiamo il secondo disco nella quale andare a clonare il sistema operativo. Prima di andare avanti però andiamo tra le preferenze del programma in clonazione e spuntiamo la voce Performa Forensic Sector Copy, copia forense. Diamo ok, questo è il disco da clonare, clona questo disco, spuntiamo tutte quante le partizioni presenti all'interno del disco e selezioniamo il disco sulla quale clonare
il nostro disco. Allora facciamo 1 e 2, tutta. Ok, quindi copiamo la prima che rimane intatta, mentre la seconda sono 139 GB usati, 223 totali nel disco di sorgente, e nel disco di destinazione avremo 139 GB sempre usati, quindi tutti i dati, ma 465 totali, quindi useremo l'intero disco. Andiamo avanti, questa è la pianificazione, di altre colonazioni non ci interessa, andiamo avanti. Qui abbiamo il resoconto, finish, ok, aspettiamo. Allora, finito, chiudiamo. A questo punto dovremmo avere disco locale F, questa è la pennetta, la togliamo, perfetto, entrambi i dischi con all'interno le stesse identiche cartelle. Arrestiamo il sistema, stacchiamo il disco SSD e proviamo a vedere se parte dal disco M2. Allora, la prova è semplice, stacchiamo semplicemente l'SSD, ok, possiamo lasciare anche tutto così, deve partire con il nuovo disco e parte dal nuovo disco, ebbene sì, perfetto. Quindi adesso qui abbiamo disco locale C, proprietà 500 GB. Adesso installiamo il disco di backup dati fisso, quindi il disco meccanico, riavviamo nuovamente, gli facciamo prendere tutti i driver e poi il lavoro è finito. Disco dati su SATA 0, quindi su SATA 0 abbiamo il disco dati. In teoria il lettore CD masterizzatore potremmo lasciarlo anche su SATA 2, ma noi siamo dei perfettini, precisini, megalomani, amanti della perfezione, e quindi lo spostiamo su SATA 1. Ecco qua. Riavviamo nuovamente il PC per fargli assimilare i driver del nuovo hard disk. Il nuovo hard disk, cioè ragazzi, la velocità è mostruosa, è già ha preso il disco, eccolo qua, questo è il disco da 500 GB meccanico. Arrestiamo, lavoro terminato. Il video finisce qui. Siamo riusciti a fare quello che era il nostro obiettivo, quindi abbiamo preso un disco da un PC che aveva più di 10 anni, un'architettura Intel ma che era vecchio di 10 anni, e con lo stesso identico sistema operativo Windows 10 l'abbiamo letteralmente traghettato su un nuovo hardware, sempre Intel, però di ultima generazione, con un socket nuovo, tutto completamente nuovo. E ha funzionato. Windows 10 fa queste cose, ma non sempre. Molte volte il sistema operativo non riconosce l'hardware e non parte proprio, e l'incognita era quella, però a noi ha funzionato. Quindi grazie per aver visto il video, spero vi siate divertiti in questi pochi minuti passati insieme a me e ci vediamo alla prossima.